Ciao a tutti ragazzi, bentornati su Jolly Show, come anticipato nello scorso video di Rainbow Six ne avevo un altro un po' spicy delle partite in cui ero particolarmente on fire verso inizio season Questo video in particolare ci tengo tantissimo perché è del mio personale record di kill attuali su Rainbow Six, non è che di solito sia proprio Rambo Quindi spero ovviamente vi piaccia, lasciate un bel like e commentino per supportare sia il video che ovviamente il canale Vi invito a passare anche dall'altra piattaforma dove faccio spesso live, trovate comunque tutti i link qua sotto in descrizione per chi è interessato Anche su TikTok sto caricando abbastanza clip proprio delle live sia di Rainbow che altri giochi Quindi vi lascio subito al video, buona visione, ciao belli Mamma mia Niente, una persecuzione Mattia, una persecuzione Sono allontanato un attimino ma non può andare Io mi voglio sempre, vabbè veramente Ma che, no regà ma guardate i nomi di quelli contro Ma contro che stiamo giocando, i codici fiscali Dove cazzo è il cane porco di È scappato in Messico direttamente Non lo trovo, come disse Cicciolina Guarda, guardami in faccia No, no regà, ma Flawless è il primo round Ma mi dovete far venire proprio il durellino Bella sta skin dell'arma Interessante Esotica È smaccato Uh, portatore bloccato Sì, sì, sono tutti in server Fatto, Ying, rapportatore di nuovo Tutto a sinistra, abbiamo il defuser Senti, io lo vado a pencare Mi sa che sale il jolly Sì, c'è anche il drone qua Addio È entrato Coglione Tutti e tre i sopravvissuti Fatti dal signor jolly Non ti potrei Quindi Ho fatto la botola inside Anche quello è lo stanzino dove si è sdraiato Nooo, non sono riuscito a fare il prefire Puttana Dietro ti arriva la ion da cucina Nooo, peccato Scusa, Momo Ma prima credo che ti abbia preparato prima che tu ti affacciato No, vabbè, l'ha visto Ci ha pagliato il culo nel wall Il bingo Ehi, sopra è nella latina mia Fatta C'è anche tuba raw, ragazzi Sì, c'è qua nella zona di B Sì, c'è tu, dai, attivo Ma questo è un barricchetto, non hanno Stanzino, la rotation Sì, l'ho vista, arriva, arriva Vabbè, guardatemi in largo Sotto le due finestre Ok Vabbè, lo splanta, vabbè, lo splanta Di 3, 6, 4 Vabbè, la squadra Vabbè, avanzo Sì, è lunga Uno lungo e bassa, solo uno Quindi posso entrare Interroga, raga, interroga Ma cazzo, uno eco C'è 4 Buonissimo Con morto pulso E il problema adesso è con il yukai, però Ok, con il fondo c'è uno, ragazzi Fa bruttina la situazione Ma stanno già dove attacchiamo tutti, in realtà Dobbiamo provare a piccarlo Tanto, 30 secondi Vabbè, venite dietro di me subito Rubarò qua Come dai, rotation, rotation main, rotation main Vabbè, niente Non avevo molto da poter fare, in effetti Che poi, effettivamente, raga, tra tutti quelli che potevano ancora rimanere in vita Proprio eco e smoke Che sono gli unici plant denial proprio di lavoro Quindi, non benissimo Allora, Frank, se vuoi entrare al mio bridge a destra Sei un filo più coperto Ah, Benguiz, qua non c'è nessuno Dentro... Eh, scelta bomba farò Ascensione non c'è nessuno Stava il corridoietto dalle due finestre Ascensione no, però c'era uno sotto Eh, te ci copro io Ti è pronto Provo Vai, vai Non attaccare stanzino su te, giochere nello Fatto Ti copro io No, no, tranquillo, l'ho ucciso quello che c'è qua No, cosa? C'era quello stanzino Ce n'era, c'era, no, ma più sotto, più sotto Ah, ok Non mai stanzino? Raga, corri tu, io qua da me È rimasto solo pin Nooo, sto cazzo di vigil, di merda Merda No, questo che cazzo Dai, mi bruciavo per fare il borsa Borsa è entrata, bolla rossa È entrata? Ah, è caduta dalla botola, godo O sei in open space Mi dico che viene da l'atrio Va bene, c'è da sotto bianche Bianche? Vale No, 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 rialzati Da bianche, da bianche, occhio No Che vita di merda Sì, invece, lo porta a casa Mamma mia Ce li fa, che vita di merda Giorno dopo Non me la, no, perché, raga, quando ho lanciato il gu E ho detto, beh, questa è finita Mi guarda, addio In questa casa la vita di merda ce l'abbiamo io e Solar Che non ce ne muore mezzo, manco se le pegiamo Va bene, va bene, va bene Dai, focus, ragazzi Mi emoziono Jolly è sottovalutato, Jolly Uno sotto, raga, uno sotto di voi Sotto scale inquadrato Verso open space Non è morto, metà vita, mozzi Ci voglio, credo Sotto in archivi adesso Eh, ovvero Sì, ma che cazzo è da Sale da scale quadrato, dietro di te Rimangono qui No, che cazzo Mi estrai, mi estrai, mi estrai Bravo Ragazzi, se stanno in server e c'è, traditemi che vado da plaza No, cazzo, Jollyanna sopra Mi sono incastrato Ho fatto non so chi Ho fatto osa Raga, torno giù da voi perché tanto sono chiuso Server Sto coprando il corridoio Ho fatto un assight di A Top E l'altro, sempre in A Nell'angolo La pinguizia non piccarla Siamo a 15 secondi Bravo Andiamo Cazzo, bella Guloso Uff Amici Lì Si Lì Lì Qui Ecco